Lo hanno trovato letteralmente con le mani nella Parmigiana, il ladro che nella notte accanto a un complice ha fatto irruzione alla pizzeria La Favorita di via Rizzeti a Castelfranco, poche centinaia di metri in linea d'aria dal salotto buono della città. È stata la gola infatti a far attardare un trentenne marocchino con precedenti specifici nulla facente, mentre il compagno che era con lui, evidentemente meno goloso e più guardingo, si è dato la macchia. Ma andiamo con ordine, è notte profonda quando la coppia si introduce nel locale scardinando le finestre sul retro, prontamente sostituite dal giovane titolare 36enne. Una volta dentro in saccoccia finiscono 2 tablet e del fondocassa, ma anche dei sacchi di surgelati, gamberi, pesce e funghi e poi quella teglia di parmigiana appena preparata, buona anche fredda. Fatto sta che l'effrazione viene notata da un carabiniere libero da servizio che abita nel condominio e che avvisa i colleghi che piombano su via Rizzetti. Il trentenne viene bloccato per l'altro è caccia aperta, la refurtiva per un valore di circa 1.000 € è consegnata al gestore che se da un lato preferisce non rilasciare dichiarazioni, dall'altro ringrazia i militari dell'Arma per il pronto intervento. A parlare è il vicino, il titolare del bar 3.2. La situazione era tranquilla, era una serata dove eravamo concentrati sul maltempo, che era Castelfranco, quindi non mi sono accorto di momenti strani. So che in zona ci sono ritrovi di persone, so che ci sono di problematiche in zona, di persone che girano e fanno un po' di confusione, diciamo. Hanno approfittato comunque di una Castelfranco semivuota o in allerta per fare questo colpo. Sicuramente bisogna aumentare un po' le misure cautelari delle forze dell'ordine per rafforzare un po' il sistema. Più controlli o azioni mirate dove si sa che ci sono già delle situazioni pericolose, diciamo. Quanto agli appetiti, se davvero la questione fosse solo la gola o peggio la fame, Alessandro non si tira indietro e non manca di ironia. Se le persone sono così, hanno bisogno di un piatto più pronto, noi siamo sempre stati disponibili a offrirglielo anche come gestori dei locali, non siamo mai stati dritti e precisi, quindi c'è disponibilità da parte nostra che aiutare la socialità di Castelfranco, non serve fare certe cose per ottenere qualcosa.